2, 1, vai destra 5 piena lascia, 70 destra 4, 60 sinistra 4, 50 destra 2 veloce 4, 50 destra 2 veloce per sinistra 4 non male che è tutta pulita e destra 5, si ora sinistra 3 un po' veloce vai si ora la treppo veloce vai in ritardo di 60, la destra 5 piena 70 sinistri, destra 3 occhio secca lascia destra 3 occhio, secca lascia, 70 destra 5, 80, si ora sinistra 3 ecco il tuo pane, sei valdostano si ora 3, 80 visti 3? si, 3 80 visti, sinistra 3 vai, stai in corda e destra 3 occhio resta in corda e 3 occhio e ritardo di 30 la sinistra 3 secca, quasi piena per dopo, destra 3 vai, lascia dopo 3 vai, lascia, 70 sinistra 3, lascia occhio stretta, 50 sinistra 3 vai, veloce, piena 3 vai, veloce, piena 70 destra 4 secca, piena 4 secca, piena, 100 destra 3 occhio 3 occhio la giù 100 eh che è normale ritardo di 40 la giù, la sinistra 2 bravo Elvis ritardo di 40 la 2 per destra 3 chiude secca dopo 50 3 chiude secca dopo 50 70 destri sinistra 3 occhio 3 occhio e destra 4 piena, lascia 4 piena, lascia 60 destra 4 che era il cazzo qua? lunga, tieni 150 anche Ogier aveva le gomme sbagliate dai che poi ha vinto 4 lunga, tieni 150 cartello destra 4 70 sinistra 3 secca occhio un po' destra 4 poi 70 sinistra 3 secca occhio un po' eh 70 destra 3 destra 3 per sinistra 3 veloce piena 3 per sinistra 3 veloce piena 3 veloce piena e poi ritardo di 40 destra 3 ritardo di 40 destra 3 60 sinistra 3 un po' veloce 50 destra 3 occhio sacrifica 3 occhio sacrifica e occhio sinistra 3 lascia stretta occhio 3 lascia stretta 150 vai bravo destra 3 secca 13, 3 secca laggiù e 4 piena che diventa 3 secca dopo 70 lascia marcia per sinistra 4 tieni corda, forse piena la 4 e tieni corda forse piena, 80 destra 3 secca e sinistra 3, occhio un po' 3 secca e sinistra 3, occhio un po' diventa 5 lunga piena 5 lunga piena bravo, per destra 6, 80 sinistra 3 veloce 3 veloce laggiù 60 destra 4 piena lascia 60, 4 piena lascia 60 destra 4 piena, 80 sinistra 3, un po' veloce, occhio 3, un po' veloce, occhio bravo Elvis 70, aggancia la destra 3, occhio destra 3, occhio e sinistra 4 piena lascia, 4 piena lascia 70 sinistra 3 vai, 70 sinistra 3 vai, 70 pittica la destra 3, occhio sacrifica e sinistra 4 secca piena bravo, 4 secca piena 150 dai, sfiora la sinistra 3 veloce 60, dentro 3 sfiora la 3 veloce 60, destra 3 per sinistra 4 piena lascia, 80 sinistra 5 lunghezza 70 per no, destra 4 secca, occhio un bivio no, 4 secca, occhio un bivio 80 al viro, destra 5 secca, occhio 5 secca, occhio 70 destra 7 80 a destra 5 e poi 70 a destra 4 secca un famoso albero 4 secca poi laggiù 100 ritardo di 60 sfiora la sinistra 4 velocissima secca lascia 80 sinistra 3 vai 80 poi 3 vai 70 aggancia sacrifica la destra 3 secca aggancia sacrifica 3 secca per sfiora sinistra 3 per destra 3 molto stretta sfiora 3 per 3 molto stretta per sinistra 3 per sinistra 3 70 sinistra 5 destra 5 secca 80 no, destra 4 secca 5 secca la destra no, destra 4 secca 60 attenzione destra 3, occhio occhio che è l'ultimo guarda il ponte che finisce 80 bravo, bravo